Ciao, come ti chiami? Come ti chiami? Flavio Quanti anni hai? Quattro Cantaci una canzone, dai No, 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 Aspen Un messaggio ad Alfredo, va? Eh, vai Allora, dici Dai, mandai un messaggio ad Alfredo, che gli vuoi dire? Quando vieni, quando stassi con me Prima noi siamo in vacanza Ma quando vieni? Ciao Dove stai adesso? Dici dove stai adesso? Dici, un po' di musica La musica che piace Noi siamo a Capodifiume Noi siamo a Capodifiume Di pomeriggio stiamo mangiando, stiamo giocando Potresti dare quando vai un messaggio ad Alfredo? Che vuoi dire? Ah, ti voglio bene Metti la canzone mo Metti la canzone che deve cantare Sì, spero di che piace il figlio Dai, canta, canta Metti la canzone? Mì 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 Vai, bravo! Oh, per chi è questa canzone? Per Alfredo. Bravo! Dai, canta pure! Questa si balla! Chi ruba, chi lotta, che ho fatto la spia. Vai, canta pure! Chi ruba, chi ruba, chi ruba, chi ruba! Chi è assunto alla zecca, chi è fatto gire, chi è crisi interiori, chi scava nei cuori, chi legge la mano, chi regna sovrano, chi studa, chi rotta, chi mangia una volta, chi gli manca la casa, chi vive da solo, chi prende a sei poco, chi gioca col cuoco. Nooo! Chi rende a sei poco chi è più che è fatta la guerra, chi prende a sei tanto, chi arriva agli ho tanto, chi muore al lavoro... Ehi, le carnicelle, tenivamo delle carnicelle. Una capriola? Una capriola? No, non la so fare. Canta chuchua, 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 ua. Ehi, metti la canzone subito. Dai, basta, adesso qualche altro passo, dai. Onda, onda, batto onda. Chi gioca l'azzardo, chi parte di un pezzo, hai tasca un miliardo, chi stato puntato, chi odia il tiro, chi casta a vedere, chi copia il baglione, chi parte un cadiro, chi ha fatto la spia, chi ha fatto l'invidia, o in gelosia, chi legge la mano, chi prende i muletti, o chi si fa in poesia, chi tira la rete. Finito. Ecco. Saluta Alfredo, salutalo. Ciao. E fai ciao, fai. Ciao.